Sia lodato il Signore nostro Gesù Cristo. Nelle meditazioni che faremo nei vespri soleni di queste 40 ore, noi partiremo dalla lettera del Vescovo: tutti siano uno. Chi li avesse a portata di mano può prendere il punto 3, l'Eucaristia, Dunamis della comunità ecclesiale, il numero 56. L'Eucaristia è la Dunamis dello Spirito Santo nella Chiesa, cioè il dinamismo, l'energia, la forza che suscita, muove, genera la comunione nella e della comunità ecclesiale. È la sorgente dell'unità della Chiesa. Il Concilio Vaticano II, nella Costituzione dogmatica sulla Chiesa, la Lumen Gentium, afferma infatti: con il sacramento del pane eucaristico viene rappresentata e prodotta l'unità dei fedeli, che costituiscono un solo corpo in Cristo. È il punto 3. L'Eucaristia è dunque il sacramento della comunione cristiana, il Sacramentum Unitatis, come la definiva Santo Tommaso d'Aquino. L'Eucaristia è sorgente dell'unità dei cristiani, perché in essa tale unità viene non solo rappresentata, ma generata. L'Eucaristia è il principio e la radice dell'unità e della comunione nella e della Chiesa. La Chiesa è una, perché una è l'Eucaristia. Prima Corinzi 10:17 ci dice: poiché c'è un solo pane, noi, pur essendo molti, siamo un solo corpo. Tutti, infatti, partecipiamo dell'unico pane. Bene, per la nostra catechesi di oggi, noi parleremo dell'unità a partire dall'Eucaristia, ma a partire dall'Eucaristia come un dono prezioso dentro la Chiesa. Io alcuni anni fa, 5 anni fa, mentre ancora insegnavo all'università, noi abbiamo pubblicato un testo che si chiama Sulla ricostruzione del Noi, che era un lavoro con 12 dei miei allievi riguardo alla ecclesiologia, il rapporto ecumenico e il dialogo interreligioso. Nel primo capitolo io avevo scritto proprio sulle 4 note della Chiesa. Sapete quali sono le 4 note della Chiesa? Una, santa, cattolica e apostolica. All'inizio volevo tradurre la parte che parla dell'unità, ma era pieno di termini un poco teologico, e allora a partire da quel testo io ho trasformato in una catechesi, così per tutti noi può giovare, va bene? E la chiameremo Perché siano una cosa sola, l'unità della Chiesa. Fin da primi secoli la Chiesa non ha mai smesso di pregare per una cosa fondamentale, l'unità. Le prime comunità cristiane chiedevano a Dio che tutti i credenti fossero uno in Cristo, liberati dal male, santificati e radunati dai 4 angoli del mondo. Questa preghiera antichissima ci fa capire una cosa essenziale: l'unità non è una idea moderna, ma il cuore stesso della missione della Chiesa. Un testo che nasce ancora quando alcuni degli apostoli erano vivi, chiamato Didaché. Infatti al capitolo 10, il punto 5 e 6, raccontano che loro pregavano. E questo è importante perché risale agli anni 80, vuol dire che è la comunità che i discepoli di Gesù avevano creato, gli apostoli di Gesù avevano creato, che dentro la comunità pregava in unità.
Vede, loro pregavano così: ricordati, Signore, della tua Chiesa, liberala da ogni male, rendila perfetta nel tuo amore. Radunala dai quattro angoli del mondo e santificala nel regno che tu le hai preparato, perché tuo è il potere e la gloria nei secoli dei secoli. Amen. Venga la grazia e passi questo mondo. Amen. Osanna, ó Figlio di Davide. Chi è santo, venga. Chi non lo è, cambi il suo cuore. Maranata, vieni, Signore Gesù. Amen. È bella, dai. Cioè, esce dalle labbra dei primi cristiani e loro già chiamavano Maranata, vieni, Signore Gesù. Quando la Chiesa prega dicendo radunala dai quattro angoli del mondo, afferma che nessuno è escluso. E quando grida Maranata, vieni, Signore Gesù, proclama che l'unità vera nasce dall'attesa del Signore, che viene e trasforma i cuori. L'unità della Chiesa quindi non è prima di tutto organizzazione, ma invocazione, desiderio, dono atteso da Dio. Il principio dell'unità della Chiesa non siamo noi, magari fossimo, no? È Dio stesso. Dio è uno solo, ma non è solitudine, è Trinità, comunione di Padre, Figlio e Spirito Santo. Proprio perché Dio è comunione, anche la Chiesa è chiamata a essere comunione. La fede che riceviamo non ci chiude in noi stessi, ma ci libera dall'egoismo e ci apre all'altro. Credere significa allora uscire dalla soggettività, smettere di vivere la fede a modo mio e accogliere una vita che viene dall'alto. Questa vita divina ci raggiunge in modo concreto nei sacramenti. È lì che l'unità della Chiesa nasce e si rende visibile. Per questo la Chiesa non è solo un insieme di credenti, ma una comunione generata e continuamente rinnovata dallo Spirito Santo. Non basta essere insieme per essere Chiesa, deve essere unita nella forza dello Spirito Santo. Esiste una sola Chiesa, ma questa Chiesa vive nelle chiese locali. Nelle chiese locali, sapete, è la Chiesa particolare. Particolare nel senso di una particola di tutta la Chiesa. Nelle parrocchie, nelle diocesi, nei diversi popoli e nelle diverse epoche della storia che si sono incontrati. L'unità viene dall'alto, ma si incarna nei luoghi concreti della vita. Molti discorsi di unità sono bellissimi, sono platonici, sono straripatamente lontani dalla realtà a punto di riuscire a essere bello. Ma non è vero, perché l'unità è una cosa che deve succedere nella pratica, perché la Chiesa esiste e esiste anche, no? Qui, nell'adesso. È nella l'ora verso dove andiamo, ma è qui nell'adesso. E qui nell'adesso l'unità è un esercizio un poco più difficile di fare. Meno male, come abbiamo predetto, che l'unità non nasce da noi, non nasce da noi. Per comprendere l'unità della Chiesa è importante chiarire che la Chiesa è comunione, ma è anche istituzione. Questo non è un limite, ma è un dono. Ogni comunità, la nostra comunità, per vivere nel tempo ha bisogno di elementi stabili. Infatti, i nostri riti, tradizioni, la nostra responsabilità ministeriale,
e le regole condivise che abbiamo tra di noi, le azioni fondamentali della Chiesa, che sono annunziare il Vangelo, che è il cherigma, no? Il celebrare i sacramenti e servire, fa allora il cherigma, la diaconia e la coinonia, non sono lasciate all'iniziativa individuale, ma sono compiuti in nome di tutta la comunità. La Chiesa non esiste perché alcune persone lo decidono, ma perché Cristo chiama l'unità e il suo Spirito rende possibile questa unità nel tempo. Beh, allora lo Spirito Santo agisce nella Chiesa non solo nei carismi personali. Sarebbe bello che fosse così. Ognuno di noi ha i suoi carismi, lo mette insieme come una grande condivisione. Sai quando uno dice io porto la pasta, l'altro i piattini, io porto il dolce, l'altro il caffè. Quando facciamo i nostri incontri, per esempio, non è questo la definizione di Chiesa, no. Ma anche nelle sue strutture. Non c'è opposizione tra carisma e istituzioni. Come ha voluto scrivere, per esempio, un cosiddetto teologo brasiliano, all'iscrivere della Chiesa istituzione e carisma, due cose divise tra di loro. No. Come esiste l'unione ipostatica di Cristo, la sua natura umana e divina, per analogia. Anche l'istituzione e il carisma non si dividono, non esiste come dire, quello è il carisma, quello è l'istituzione. Andano insieme perché lo Spirito bagna tutta la Chiesa, anche nella sua struttura. La Chiesa che patisce, la Chiesa che è glorificata, ma questa che cammina nel tempo. Allora non c'è opposizione, perché entrambi vengono dallo stesso Spirito. Le istituzioni aiutano la Chiesa a rimanere fedeli al Vangelo e a custodire la propria identità nel tempo. Fin dalle origini, la Chiesa ha riconosciuto ministeri di guida a servizio dell'unità. Nel corso della storia sono nati i vescovi, i concili, il ministero del Papa, le professioni di fede, il magistero, per integrare le chiese locali nell'unica Chiesa universale. Poco a poco la Chiesa la sviluppa e capisce, partendo sempre dal depositum fidei che ci è stato lasciato. Questa unità non elimina le differenze, ma le accoglie e le armonizza. Lo Spirito Santo ci libera dalla solitudine spirituale e ci permette di vivere la libertà dei figli di Dio, non come isolamento, ma come appartenenza. E finisco dicendo che l'unità della Chiesa non è uniformità. A volte pensiamo che per essere uno tutti dobbiamo essere uniformi, uguali, nella stessa misura, nello stesso tono di voce, nelle stesse necessità. Non è questa l'unità. Non è questo che ci unisce pure. Non è frutto di strategie umane, ma dono dello Spirito Santo. Accoglierla significa camminare insieme nella fede, sapendo che non siamo soli e che la nostra fede ha una casa, una memoria e un futuro, che è l'avvenire di Dio. Per questo la Chiesa continua a pregare con fiducia: Maranatha, vieni, Signore Gesù. Amen.